No, ma Dio le cose le sono tutte, ma è vero che le sai l'opera, perché le date, certe date le sai adesso, e infatti alcune date diranno. No, ma Dio, ma Dio, ma Dio, ma Dio. No, ma Dio, ma Dio. No, ma Dio, ma Dio, ma Dio, ma Dio. No, ma Dio, ma Dio.